Colpo di scena nel delitto di Margherita Ceschin, scarcerata nel pomeriggio la 32enne dominicana accusata di essere la mandante. Restano in carcere gli altri protagonisti, compreso l'ex marito della vittima Enzo Lorenzon. Per loro si ricorre in Cassazione. Giampaolo lascia un grande vuoto, il ricordo commosso di colleghi e amici del 26enne barista di Bassano morto ieri sera lungo l'A27 a Villorba. La sua auto è finita contro il guardrail dell'autostrada. Famiglia trevigiana salvata dai tecnici dell'ULSS 2 ai quali aveva portato a controllare i funghi raccolti in montagna. Ce n'erano nel cestino molti di letali. L'appello dei micologi dell'azienda sanitaria, anche quelli che si ritengono esperti possono sbagliare, venite a fare controllare quello che raccogliete, il servizio è gratuito. 1.300.000 euro la stima dei danni del maltempo record di luglio in Veneto, sono 70.000 le posizioni aperte tra pubblico e privato, solo tra Pieve e Farra 35 milioni di danni. Apre le porte, effettua pagamenti e scansiona documenti solo con il gesto di una mano. Il racconto del 65enne di Conegliano che 7 anni fa si è fatto installare sotto pelle 4 microchip. A Pieve di Soligo sta diventando un fenomeno, caccia al trombettista fantasma che sta incantando le notti agostane suonando le note del silenzio. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati con il telegiornale di Treviso. E allora c'è la cronaca giudiziaria in primo piano con il colpo di scena nell'inchiesta per il delitto di Margherita Ceschin a Conegliano, scarcerata nel pomeriggio la 32enne dominicana Dilesi Guzman, accusata di essere la mandante. Restano invece in carcere gli altri protagonisti, compreso il marito di Ceschin, Enzo Lorenzon. Per loro si ricorre in Cassazione, il primo servizio. Sì, una donna libera perché liberata dal Tribunale del riesame. Evidentemente il collegio ha ritenuto essere indicative le mie valutazioni sull'interpretazione delle carte processuali. Dilesi torna a essere una donna libera. Con quello che appare come un colpo di scena, il Tribunale del riesame di Venezia ha annullato le ordinanze emesse dal GIP di Treviso nelle scorse settimane nei confronti della 32enne dominicana accusata di essere la mandante dell'omicidio di Margherita Ceschin, accanto a Enzo Lorenzon, 79 anni, compagno di Dilesi e marito della vittima. Prevale al momento la linea della difesa con l'avvocato Giuseppe Pio Romano, che fin dall'inizio aveva sostenuto la presenza di diverse discrasie, su tutte il pericolo di fuga che sarebbe emerso dalle intercettazioni. Assolutamente, non c'era il pericolo di fuga, dettato anche da una intercettazione in cui la Delisi era andata a valutare la possibilità dell'acquisto di un biglietto aereo per Santo Domingo, ma comunque poi diceva che non poteva farlo perché non aveva denaro. La donna ha lasciato così il carcere della Giudecca nel pomeriggio per riabbracciare il figlio undicenne affidato a un'amica. Sapete che un bimbo rimane privo della madre in una situazione così difficile, uno ci pensa se ha un minimo di coscienza professionale. Qualche giorno fa lo stesso Tribunale del riesame aveva invece confermato il carcere per Lorenzon, ma anche per Sergio Lorenzo, 38 anni, accusato di essere uno degli esecutori materiali del delitto su commissione, il sicario insomma, e Juan Maria Guzman, 41 anni, come mediatore. I tre restano a Santabona, ma la pronuncia su Dilesi segna il passo anche per loro, dice l'avvocato Fabio Crea. La scarcerazione della signora Dilesi è un fatto procedimentale molto importante perché costituisce la caduta del primo tassello del castello accusatorio della Procura di Treviso su questo fatto omicidiario. Questa scarcerazione credo che consenta di avere ancora maggior fiducia per l'accoglimento dei ricorsi in Cassazione anche a favore degli altri 3 indagati. Lascia un vuoto incolmabile, era un ragazzo meraviglioso. Il giorno dopo la tragedia in A27, avvenuta ieri sera intorno alle 22 a Villorba, c'è il ricordo anche degli amici e dei colleghi del 26enne barista di Bassano morto nello schianto. Quando a 26 anni succede una cosa del genere lascia un vuoto incolmabile. Quindi andiamo avanti e ricordiamo Giampaolo.
Lo schianto, poco dopo le 21:30 lungo la A27, la Renault Clio era appena entrata al casello di Treviso Sud. Pochi metri, l'impatto violentissimo contro il guardrail, tanto da sfondarlo e ribaltarsi. È così che i soccorritori hanno trovato Giampaolo Lunardon, 26 anni appena, il passeggero, l'amico coetaneo che viaggiava con lui. Quest'ultimo sono riusciti ad estrarlo vivo dall'abitacolo, è ricoverato per fortuna non in gravi condizioni all'ospedale. Giampaolo era già deceduto. I vigili del fuoco hanno estratto il suo corpo dalle lamiere. A chiamare i soccorsi un automobilista testimone dello schianto. Giampaolo viveva a Bassano del Grappa, lavorava come barista alla bottega Campana di Marostica, oggi chiusa. A ricordarlo sono proprio i colleghi e amici del bar accanto. Era un ragazzo di 26 anni, sempre con il sorriso, un bravo ragazzo, gentile, disponibile con tutti e sempre con la battuta pronta. Arrivavo la sera che ci facciamo la solita battuta, no? Adesso fa strano non vedersi più. Quella di ieri, raccontano, era la sua serata libera. Un ragazzo solare, splendido. La notizia ci ha colto adesso, non lo sapevamo, abbiamo cercato su internet e purtroppo abbiamo trovato una conferma. So che ieri sera Beppe Campana, qui il titolare, aveva detto che gli aveva dato mezza giornata di vacanza perché voleva andare a fare un po' di festa, come è giusto che sia, e stamattina è arrivata questa notizia. Eccolo Giampaolo mentre mostra orgoglioso le sue prodezze da barman. Il video è sottointitolato Skills. In questo invece, sempre postato su Instagram, con un amico canta sul Ponte Nuovo di Bassano, la sua città, quella in cui forse ieri sera faceva ritorno entrando in A27 a Treviso Nord per raggiungere Spresiano e da qui la Pedemontana. Ieri sera quel tratto di strada è rimasto chiuso per consentire le operazioni di soccorso. Oltre al SUEM e ai vigili del fuoco, la polstrada. Fondamentale sarà la testimonianza dell'amico che era con lui per capire che cosa sia accaduto. Dall'ennesima tragedia della strada nella Marca a una tragedia sfiorata, una famiglia trevigiana salvata dagli esperti micologi dell'ULSS 2, ai quali aveva portato a controllare i funghi raccolti in montagna. Ebbene, nel cestino ce n'erano anche molti di letali e c'è l'appello allora dell'azienda sanitaria a farli sempre controllare prima del consumo. Il servizio peraltro è gratuito. Questi 5 funghi, se fossero stati consumati dalla famiglia e fossero stati presenti casualmente nei piatti di tutti, chiaramente tutti quelli che avessero mangiato di questi funghi avrebbero avuto questi danni irreversibili. Un'intera famiglia ha rischiato di morire avvelenata dai funghi raccolti nel bosco. Per fortuna, prima di prepararli, il padre ha avuto l'accortezza di andarli a far controllare presso la sede dell'ispettorato micologico dell'ULSS 2. Accanto a alcuni funghi che avrebbero dato solo della patologia gastroenterica, una tossinfezione alimentare, c'erano alcuni, per la precisione 5 funghi, altamente letali, quindi che avrebbero dato probabilmente morte a chi li avrebbe mangiati. Il Cortinarius speciosissimus è responsabile della cosiddetta sindrome orellanica, una patologia a lunga latenza che lo rende ancor più insidioso. Dal momento in cui si ingeriscono questi funghi possono passare anche fino a 14-15 giorni prima di avere i primi sintomi, che vuol dire che entro quei 15 giorni ormai l'organo bersaglio che è il rene è compromesso completamente e tante volte si fa anche fatica a capire qual era la causa. In questo caso fortunatamente è andata bene, ma se i funghi non fossero stati controllati dagli esperti micologi, le conseguenze sarebbero state drammatiche, di qui il rinnovato appello dell'azienda sanitaria a fronte di una stagione di raccolta che si annuncia particolarmente favorevole. Anche i raccoglitori più esperti possono sbagliare, questo è quello che mi dicono i nostri tecnici. Quindi la raccomandazione è quella di far sempre vedere i funghi, perché ogni anno purtroppo ci sono degli eventi che magari potrebbero essere evitati se fossero stati visti i funghi per tempo. Il servizio offerto gratuitamente dall'ULSS 2 consente di far verificare la commestibilità dei funghi raccolti a 12 esperti micologi attivi presso i 3 distretti. A Treviso, alla Madonnina dal lunedì al venerdì dalle 12:30 alle 13, all'ufficio prevenzione del De Gironcoli di Conegliano il lunedì e il venerdì dalle 8 alle 8:45 e presso il servizio igiene di Montebelluna il lunedì e il mercoledì dalle 8 alle 8:45. Al di fuori di questi orari è possibile richiedere un appuntamento per il controllo, un'accortezza fondamentale per poter gustare senza rischi i funghi raccolti. Adesso torniamo a parlare del maltempo, il maltempo che ha caratterizzato il luglio da poco finito. Fra poco vedremo
l'ammontare dei danni totale soltanto nell'alta Marca, 35 milioni di euro, ma intanto è arrivato il conto generale dei danni in Veneto, che è davvero incredibile, 1.300.000 euro la stima dei danni del maltempo record dell'ultimo mese tra nubifragi, grandinate e trombe d'aria, 70.000 le posizioni aperte tra pubblico e privato, oltre 300 i comuni coinvolti, e il governatore Zaia nel fare il bilancio dice a Roma: adesso dateci i soldi. I nubifragi, il vento fortissimo che ha scoperchiato case e abbattuto alberi, e poi le grandinate come mai si era visto prima, con chicchi grandi come palle da tennis che hanno devastato auto, tetti, pannelli fotovoltaici. 313 i comuni coinvolti e più di 100 le persone ferite. Ora tutti quei danni sono stati quantificati dalla Regione Veneto. Un dossier molto nutrito di informazioni, di dati, riguarda ovviamente tutto il Veneto. Stiamo parlando di calamità dal 13 di luglio fino al 6 di agosto, ma parliamo anche di una cifra importante che riguarda oltre 70.000 famiglie e imprese, e si parla di 1.129 milioni di euro, che arriverà tranquillamente a 1,3 miliardi. Danni ingentissimi che ora rientrano nella relazione inviata al governo dalla Regione Veneto per la richiesta dello stato di emergenza e di conseguenti risarcimenti. E, sottolinea Zaia, i soldi bisogna che Roma ce li dia. Per la gestione delle pratiche il presidente del Veneto conta sui comuni. Da commissario ho sempre fatto questa scelta unica a livello nazionale di non gestire i soldi direttamente dalla struttura commissariale, quindi dalla regione, ma a dare subito gli anticipi ai comuni, e i comuni poi hanno i rapporti, e i comuni sono efficientissimi e sono sempre stati collaborativi, avranno i rapporti diretti con i loro cittadini. E chiedono al governo una risposta immediata anche i sindaci di Pieve e Farra di Soligo, lo dicevamo prima, tra i territori più colpiti in Veneto. Serve che il governo dia, e sostengo su questo la posizione del governatore, questi soldi a una regione che produce e che ha subito dei gravi contraccolpi, e penso soprattutto a tutte quelle persone che non riescono più a muoversi in auto perché hanno i cristalli rotti. Siamo nel mese di agosto, quindi non ci sono neanche le auto officine aperte, non ci sono i ricambi e c'è anche una speculazione sui prezzi. In piazza Vittorio Emanuele II a Pieve di Soligo i danni del maltempo delle scorse settimane sono ancora visibili, con il sole pre-ferragostano che mette ancora più in evidenza carrozzerie malconce, solo la punta dell'iceberg. L'ammontare complessivo dei danni che stiamo registrando, ma ovviamente alcuni sono fatti proprio sulla base della stima di quello che abbiamo potuto in questi pochi giorni verificare, si aggira intorno ai 25 milioni di euro, ma è ancora una stima credo riduttiva. Abbiamo continue segnalazioni perché più si entra nello specifico con sopralluoghi sui tetti, soprattutto in questo caso di aziende e di case private, si scoprono delle realtà che portano in alto il conto. Copione del tutto analogo a Farra di Soligo, anche qui la partita è milionaria. Le segnalazioni che ci sono pervenute da parte della cittadinanza ammontano circa 8-10 milioni di euro. È una conta che è ancora in atto. Noi come comune abbiamo avuto danni per circa 400.000 euro, tenendo presente che si sono rovinati i tetti degli edifici pubblici, impianti fotovoltaici, quindi anche del comune, di proprietà del comune. E mi auguro che il governo, e quindi anche per tramite della regione, riesca a stanziare dei ristori per la gente che ha veramente avuto grosse difficoltà con quei 2 eventi atmosferici che ci hanno colpito. Intervento dei Vigili del Fuoco stamattina quando alle 11 è scoppiato a Vedelago un incendio in un piccolo magazzino a servizio di un ristorante. Scusate, nessuna persona è rimasta ferita fortunatamente. I pompieri arrivati dal distaccamento di Castelfranco hanno spento le fiamme che hanno bruciato delle cassette di plastica contenente bottiglie di acqua e altro materiale messo a deposito, combustione che ha prodotto una notevole quantità di fumo nero. Le cause dell'incendio sono al vaglio della squadra intervenuta sul posto. Adesso parliamo di sanzioni, di multe. Dalla ricerca di cui parlerà adesso il servizio che vedremo emerge che i più multati sono i padovani. Il caso di Cadoneghe che abbiamo raccontato e stiamo raccontando in questi giorni nel telegiornale del Veneto è abbastanza indicativo. L'autovelox e poi anche la propaggine di cronaca con l'autovelox esploso, ma ci sono anche i trevigiani
poco sotto il podio in negativo dei tanti multati in Veneto. Lo dice una ricerca proprio sulle sanzioni. Padova è conosciuta come la città dei 3 senza, ora potrebbe aggiungersene un quarto senza punti sulla patente. Dall'analisi di un sito specializzato in assicurazioni, realizzato esaminando i rendiconto dei proventi delle violazioni del codice della strada, è emerso infatti che la città più multata del Veneto è Padova. Nella nostra regione nel 2022 sono stati raccolti oltre 51 milioni di euro di multe. Le province che hanno pagato di più sono quelle di Verona e Padova, rispettivamente con 15 milioni e mezzo di euro e quasi 14 milioni di euro, seguiti da Venezia. Se però le somme incassate vengono divise per tutte le vetture e i motocicli iscritti nei registri della motorizzazione, quindi la spesa diventa pro capite per ogni veicolo, Padova balza al primo posto con 89 euro, seguita dai veronesi con 75 euro, al terzo posto Rodigini e Veneziani con 73 euro. Ai piedi del podio arriva Treviso con 72 euro, seguita da Vicenza con 64 euro. Chiude la classifica Belluno, che colleziona pro capite solo 25 euro di multa. Più virtuosi i bellunesi. Torniamo nella Marca e andiamo a Conegliano. Qualcuno lo ha già chiamato, già lo chiama uomo robot o cyber nonno. Di certo la storia di Gianni Donadella è straordinaria, l'abbiamo raccontata nella nostra prima edizione in diretta questa mattina. Il 65enne ha infatti rivelato di aver impiantati 4 microchip sotto pelle e, ha detto ai nostri microfoni, sono pronto anche a nuove sperimentazioni. Un mio amico Riccardo, tatuatore, lo ha installato con questi strumenti. Questi qui si installano in questo modo qui, in modo leggermente invasivo, mentre nel 2017 ne ho installati altri 2. Questi altri 2 sono gli stessi che usiamo nei badge per aprire le porte. Infatti con questo qui io faccio delle firme, mentre con questi qui apro le porte del data center, le porte del garage di casa e poi anche una cassaforte. Ne parla come fossero dei normali tatuaggi, in realtà sono dei microchip che si è fatto installare sotto pelle, ben 4 fino ad oggi. Gianni Donadella, consulente finanziario a Conegliano e appassionato di tecnologie, ne va decisamente orgoglioso. Il primo inserimento sottocutaneo nel 2016, altato una sorta di chicco di riso metallico. Tecnicamente è questo qui. E anche la dimensione, questa qui, quella reale. Quindi non è piccolissimo? No, non è piccolissimo, infatti quando mi hanno detto un chicco di riso speravo fosse un po' più piccolo, sinceramente. È sufficiente che avvicino la mano e qui la porta si apre. Donadella, 65 anni, non apre solo porte o effettua pagamenti semplicemente appoggiando la mano. I nuovi microchip hanno anche altri scopi. La prossima sperimentazione a cui ho aderito è la tecnologia, è questo qui che ho inserito appunto per pagare, questo lo si sente, a 3 cm di dimensione per un paio di millimetri di spessore, e per rilevare dati biometrici sanitari, glicemia o altro, quindi qualcuno deve pur farlo. Una cavia consapevole, si definisce Gianni, spesso protagonista di episodi dai risvolti comici, quasi surreali. Ero qui vicino a un negozio, avevo l'orologio sulla sinistra e la commessa si è preoccupata di dirmi che non dovevo avvicinare la destra perché non sarei riuscito a pagare, perché l'orologio era di qua. Un'altra volta che non avevo niente, non avevo neanche il telefono, mi hanno portato dal direttore perché hanno visto uscire lo scontrino, pur essendo validata la transazione, si chiedevano come fosse stato possibile, quindi ho dovuto spiegargli, poi hanno voluto fare delle foto assieme tra l'altro. Nessun problema in metal detector e soprattutto assicura nessun pericolo per la riservatezza dei dati contenuti nel microchip. I comuni cellulari sarebbero molto peggio. Vulnerabile in termini di privacy lo siamo, avendo sempre in mano questi apparati. Questione di prospettiva, di sicuro il 65enne coneglianese è tra i primi e tra i pochi in Italia ad aver fatto questa scelta. Mio nipote quando mi tiene per mano mi dice che tocca senza il bottone magico e lo vuole far installare anche lui in effetti. Un cyber nonno? Sì, cyber nonno, esatto, sì. Dal cyber nonno al trombettista fantasma. Allora passiamo da Conegliano a Pieve di Soligo, torniamo a Pieve di Soligo stavolta non per parlare del maltempo, non di un fenomeno atmosferico, ma un altro tipo di fenomeno, appunto il trombettista fantasma che sta incantando le notti agostane e suonando le note del silenzio. Allora è caccia a questo suonatore.
Io l'ho sentito la prima sera, penso che ha iniziato a suonare a mezzanotte. Ho preso un po' di paura anche all'inizio, devo dire la verità. Però sì, poi ho sentito che ha cambiato zona, però non ho idea assolutamente di chi sia. Se lo chiedono un po' tutti, ma chissà. Un uomo, una donna o forse più di una persona. A Pieve di Soligo da qualche giorno non si parla d'altro ed è caccia, Bonaria si intende, a un trombettista notturno che in diversi angoli del territorio suona per pochi secondi il silenzio. Qualcuno ha avuto la prontezza di registrarlo. Una volta penso di aver sentito, effettivamente sì, c'è stato, prima delle piogge c'è stato verso Barbisano, c'è stato una volta, si sentiva da lontano, però è fenomenale quello che fa. Dopo tutti i danni di maltempo che abbiamo avuto qui, non grave. Noi non l'abbiamo mai sentito, quindi non so neanche che zona batta questo personaggio, chiamiamolo così. Le piacerebbe però sentire? Mi piacerebbe saperlo, ma molto anche un patriota, adesso io non lo so. Tito, non l'ho mai sentito, ma non mi darebbe mai fastidio, capito? Cioè uno suona la tromba, ebbene sia, fatelo suonare, insomma, dai. Un giallo musicale in piena regola in un Ferragosto difficile, segnato dalla conta dei danni del maltempo. Al trombettista fantasma si rivolge lo stesso sindaco. Intanto la ringrazio perché ha portato, dopo queste settimane di tragedia, di difficoltà, una nota di positività in un territorio che deve sempre guardare alla vita e al futuro. Sono io trombettista, speravo di farla franca e mi avete trovato. È diventato un vero e proprio giallo questo. Sì, no, non so del trombettista, ma potrebbe essere lui, sai, non lo so. E c'è chi ora spera di sentire quel silenzio sotto casa come Roxalana, musicista dall'Ucraina. Centro Pieve, che sarebbe via Garibaldi, quindi qua centro proprio. Quindi il trombettista tu lo inviti in via Garibaldi? Sì, cioè, certo che invito, con tutto il cuore, sì. Mi piacerebbe sentirlo tantissimo, sì. Allora vediamo se il trombettista fantasma raccoglierà questo invito. Quanti sono stati ieri, notte di San Lorenzo, con il naso all'insù per vedere una stella cadente? Abbiamo intervistato i trevigiani, soltanto alcuni le hanno cercate ieri, peraltro lo sappiamo, lo ricordiamo, c'è tempo anche in queste serate, ma tutti in fondo avrebbero comunque un desiderio da esprimere. Sì, abbiamo guardato il cielo e a Venezia abbiamo, sì. Quindi lei è espresso? Espresso. Non si può dire. Non si può dire. In giardino. Ci siamo messi con la nonna, abbiamo provato a vederle, ma siamo stati sfortunati. Non sono durato tanto, poi avevo una cena, quindi no. Però la nonna penso che alla fine una ne abbia vista. Io sì, ieri sera ero sul terrazzo di casa mia e ho visto 8 stelle cadenti. Sì, abbiamo avuto molta fortuna, di cui mi sembra la quarta una molto grande. No, non le ho viste. No? Non ho neanche guardato io. No, non è una cosa che mi appassiona particolarmente. Non la affascina? No, trovo che sia una cosa bella, una cosa romantica, ma dipende anche dai momenti, dagli stati emotivi e quant'altro. Leggevo che le stelle cadenti saranno nella notte tra il 12 e il 13. Papà non c'era, eravamo noi da soli, quindi non abbiamo. Può essere che domani andiamo a vedere qualcosa. Ce l'ha un desiderio? Tanti. Vediamo stasera, Sì. non dipende solo da noi, dipende anche dalla mamma. Vediamo. Ce l'ha un desiderio lei? Guarda, no, al momento no, non mi viene in mente niente. E tu ce l'hai un desiderio? Fare un viaggio lontano. Un messaggio per il papà? molto schietta. Vabbè, ci organizziamo. Tantissimi, spero che si avvergono. Ne dice uno. Uno, che mio figlio vada sempre bene a scuola e che porti grandi risultati, che stia sempre bene. Forse sì, questa sera magari sì che è previsto sereno. Che hai qualche desiderio da esprimere? Sicuramente, come tutti. Anche sì, qualcosa c'è sempre.
Le stelle cadenti si vedono se il cielo è sgombro, se il cielo è limpido, e allora è venerdì. Allora con il generale Giancarlo Iannicelli vediamo che tempo farà nelle prossime ore, soprattutto questo weekend verso il Ferragosto. L'anticiclone delle Azzorre decisamente punta su di noi, già si è impossessato di quasi tutta la nostra penisola e questo vuol dire bel tempo prolungato con temperature accettabili per ora, poi vedremo che aumenteranno nella seconda parte della prossima settimana. Dalla carta del tempo è evidente questa alta pressione, è evidente anche un piccolo sistema perturbato che potrebbe scorrere sulle Alpi e lì anche in questo fine settimana dare qualche isolato e temporaneo temporale, nulla più. Quindi sabato e domenica sole, tempo soleggiato, cielo sereno, ma non solo sabato e domenica, anche nella prossima settimana, quindi si preannuncia un Ferragosto all'insegna del sole. Sole che si prolungherà, ripeto, e con temperature che purtroppo dalla seconda metà della prossima settimana potrebbero di nuovo raggiungere valori oltre i 33-34 gradi, ma questo lo confermeremo. Intanto i venti sono deboli, direzione variabile, temperature previste fine settimana minime 19-21, massime dai 29-30-31 gradi. L'Alta di Cadiche è previsto poco mosso. È tutto. E allora noi andiamo nel Bellunese. Abbiamo parlato del tempo di Ferragosto con il generale Iannicelli, quindi sarà bel tempo. Ovviamente è partito l'ultimo grande esodo estivo da Bollino Nero nella rete autostradale. Sarà un esodo trafficato anche sulle strade per la montagna, in A27. Qui cominciano le pene per gli automobilisti che nei weekend più caldi dell'anno come Ferragosto lasciano la pianura per andare in Cadore. Usciti dall'ultimo casello dell'A27 vanno a innestarsi sulla strada statale 51 di Alemagna e i serpentoni di automobili in queste circostanze diventano la normalità. Verso Cortina, da un pezzo. Quanto tempo per arrivarci? Zoppe di Cadore, quanto manca? Un'oretta? Un'oretta, sì. In moto si fa prima? Beh, hai visto il traffico che c'è? Io da aprile fino a metà ottobre-novembre la macchina la metto via e basta. La moto è l'unico mezzo che va d'estate. Destinazione vacanza per dove? Passo Valles. Quanto pensi di metterci? Di metterci ancora un paio d'ore con diverse tappe. Nello scorso weekend le auto sono state calcolate in oltre 46.000 e questa mattina per Cortina si è arrivati a rimanere in coda per 5 chilometri. Le forze dell'ordine hanno come sempre predisposto un piano teso ad agevolare la viabilità, ma inevitabilmente la quantità delle persone che si metteranno per strada per Ferragosto e la dimensione delle strade della rete viaria bellunese rendono praticamente certo il rischio di incolonnamenti anche lunghi. Siamo verso Costa di San Nicolò Comelico. Quanto per arrivarci? Un'oretta e un quarto, vediamo se non c'è più coda. È che purtroppo a volte trovi degli automobilisti un po' indisciplinati, però vedi con la coda che c'era qua prima, con la moto riesci a superare tutti. Direzione per dove? Per Cortina, Doviaco. Quanto pensa di metterci? 2 ore? 2 ore e mezzo? Non ne sono sicuro. Si è spento a Belluno all'età di 102 anni il generale Lorenzo Cappello, un pilastro della montagna e dello sport, lo ha definito in queste ore il presidente della regione Zaia. Cappello fu presidente del CONI, del gruppo sportivo delle Fiamme Oro della Polizia di Stato, ma soprattutto in uniforme fu l'ultimo tedoforo a consegnare la fiaccola olimpica a Zeno Colò, che diede avvio ai Giochi Olimpici di Cortina del 1956. Nel 67 il generale Cappello volle poi l'apertura di una specifica scuola alpina della Polizia di Stato per addestrare i poliziotti a operare in montagna, unendo l'aspetto sportivo con le tecniche alpinistiche. La sua ultima apparizione ufficiale a Belluno lo scorso 15 aprile, quando entusiasta posò insieme al sindaco Oscar De Pellegrin nello scatto che immortalò il passaggio della torcia che da Cortina, a partire dalla Volta di Milano, in una staffetta organizzata dall'Associazione Azzurri d'Italia. Cappello lascia la moglie Emmalina, la figlia Luisa e il figlio Cesare, collega e noto fotografo. I funerali domani pomeriggio proprio a Belluno. Diventerà un polo scolastico l'ex caserma Zannettelli. Andiamo a Feltre per sapere se questa è l'idea dell'amministrazione.
Via libera del governo alla proroga dei termini per la presentazione del progetto definitivo esecutivo per l'ex caserma Zanettelli, progetto finanziato grazie al PNRR. L'avvio del cantiere avverrà entro il 2024, non appena sarà completato il passaggio della proprietà del bene in capo al Comune, visto che al momento vi è solo una concessione d'uso biennale da parte del demanio. Finalmente, per quanto riguarda le caserme Zanettelli, noi abbiamo avuto questa possibilità di proroga da parte del Ministero. Il percorso è stato lungo perché appunto prima abbiamo dovuto preoccuparci di questo finanziamento, di questo PNRR che era relativo alle Zanettelli. Abbiamo dovuto fare tutti i percorsi per avere i vari permessi e adesso finalmente dovremo riuscire a portare avanti questo progetto da 5 milioni di euro. I lavori che si andranno ad eseguire prevedono la ristrutturazione della palazzina comando e la messa in sicurezza, con il rifacimento delle coperture, delle 2 ex palazzine dormitorio. Sarà inoltre sistemata la piazza d'armi. La conclusione dei lavori è prevista entro il 2026. Il finanziamento a disposizione del Comune per questo primo stralcio di interventi è di 5 milioni e 700 mila euro, derivanti per 5 milioni dal PNRR e per 700 mila da fondi comunali. A nostro modo di vedere lì al centro della città stanno bene le scuole con tutto quello che poi possono portare all'interno della città e soprattutto sarebbe un servizio diverso per gli studenti, per le comodità, per il loro modo di poter vivere gli studi. Pochi istanti di pubblicità, poi di nuovo in diretta. Di nuovo in diretta con il telegiornale di Treviso, siamo nella pagina bellunese e a Belluno torniamo per parlare degli incontri del mercoledì senza appuntamento, perché compie un anno l'iniziativa avviata dal sindaco di Belluno per dialogare in modo diretto con i cittadini e il bilancio di questi 12 mesi è positivo. 53 incontri, una media di 5-6 cittadini a settimana. Compie un anno l'iniziativa dei colloqui del mercoledì senza appuntamento, lanciata dal sindaco di Belluno per favorire il dialogo con l'amministrazione comunale. Abbiamo sicuramente ascoltato i nostri concittadini, abbiamo creato un dialogo, abbiamo potuto anche noi dare degli indirizzi del nostro mandato a questi concittadini. L'iniziativa ha preso il via il 10 agosto dello scorso anno, a poche settimane dall'insediamento della Giunta De Pellegrin. Dalle 8:30 alle 10 di ogni mercoledì, da allora a Palazzo Rosso, sono stati ascoltati oltre 270 cittadini, nella maggior parte dei casi ricevuti dal sindaco, in altri dagli assessori. Abbiamo concretamente dato seguito anche alle loro richieste, che erano a volte anche richieste importanti. Io credo che sia un dato interessante dare questa possibilità ai cittadini di venire qui a parlare apertamente senza appuntamento e credo che questa è la modalità che a me piace di più, parlare a vis con le persone. Un dialogo diretto al secondo piano del municipio che ha permesso di mantenere un contatto costante e vero con la gente. Resta invariata la possibilità di parlare con sindaco e assessori tramite appuntamento per tutti gli altri giorni della settimana. È tutto per questa edizione, vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Portaci gli oggetti, i mobili, i vestiti che non usi più. Da noi, guadagni. Ex novo Mercatino dell'Usato. Aperto 7 giorni su 7, via Vicenza 23, Vede Lago. Bentrovati al meteo. Tempo stabile, caldo e afa in progressivo aumento. Su tutta Italia tornano condizioni pienamente estive. Vediamo il dettaglio di sabato 12 agosto. Sul Veneto l'anticiclone africano in questa giornata porterà bel tempo, come ci mostra la grafica, con tanto sole. Cielo sereno solo con qualche addensamento sui rilievi associato a locali rovesci. Temperature in contenuto aumento, minime tra 15 e 22 gradi, massime tra 28 e 32 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso ampio soleggiamento, cielo limpido e venti di brezza. Temperature minime tra 18 e 20 gradi, massime sui 28-30 all'incirca.
Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove dominerà il sole, salvo isolati temporali sui settori più settentrionali della regione. Temperature minime intorno ai 18-20 gradi, massime sui 32 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Portaci gli oggetti, i mobili, i vestiti che non usi più. Da noi, guadagni. Ex novo mercatino dell'usato. Aperto 7 giorni su 7, via Vicenza 23, Vede Lago.